con il destro che gollo con l'osso che gollo con il destro che gollo la giornata super 8 gigone B bomba nera contro Napoli centro battuta iniziata da 2 minuti 0-0 risultato seguiamo tutto il primo tempo mi piace sempre tu amor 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 con palea sin pala o mate la noche zapa Sous-titrage ST' 501 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti